Siamo pronti, siamo pronti. Minacciose nuvole nere sopra il nostro capino ci fanno capire che la tempesta è in arrivo. Non ci saranno speranze per noi poveri tapini. Tra poco quelle auto galleggeranno in una palude di melma. Tra poco i semafori impazziranno, tra poco questi alberi si schianteranno. Ecco, arriva la vendetta dal cielo. Guardate come l'orizzonte è incerto e lo sa. Ci siamo.